rubano rubano 800 euro di champagne per festeggiare il ferragosto a padova rubati 800 euro di champagne questo è il cloro ti faccio vedere il cloro 800 euro cioè ma poche bocce due tre bocce saranno quattro cinque bocce volevano fare un compleanno coi fiocchi allora questo è il cloro potevano farlo in piscina questo è il cloro no e ti faccio vedere solo solo che il cane mi ha sbranato vedi cloro col cloro metti il cloro poi prendi la maschera ok prendi la maschera champagnino 800 champagnino 800 euro di champagne hanno rubato beccati in castagna volevano festeggiare ferragosto con lo champagnino ok con lo champagnino ferragosto e quindi e quindi